In un mondo che ha bisogno di eroi Se non l'avessi spostata in tempo sarebbe morta Solo lui può salvarci Come cavolo hai fatto? Più facile a farlo che a dirlo No, non credo Un eroe super dotato La donna invisibile Ti ho presa, non ti nascondere! Posso volare! E la missione Non poteva volare Non è più impossibile Io posso volare Super Hero Dal 16 maggio al cinema